Non c'ho fatto Non c'ho fatto Non c'ho fatto Non fa per me Quanti anni hai Michael? Michael C'hai 60 Vieni su Ah Pensavo ti ripesi al tuo boy Che ma va di moda? Ormai non si trovano più Ma come si trovano più? Ti dobbiamo parlare con Tatiana E con tessa Ah Ah, a dove le trovi? Eh, quelli al mare si mettono tutti quanti col costumino a mutanda, no? E Tatiana la contessa si avvinghia come cozze. Ah, hai capito. Sei buono come il pane. No, no, cominciò. Sei buono come il pane. Buono. Sei buono, buono. Buono. Tuo amore, guardami. Tu sei buono come il pane. Brava amore, vedi? Mi devo spogliare. Sono, sono io. Ma chi è, tu sorella? My sister, my younger sister. Io non te capisco, già con la mascherina non capisco niente. In più parli pure l'inglese, non capisco niente ancora peggio, quindi non te capisco. Senti, io taglio, levo tutta sta roba che mi sembri... L'essenziale che... Com'è quella che fa? Ci sono due coccodrilli ed un durangu tango. Vabbè, dai, ma vestita così pochè... Ma troppo, sei venuta, devo vestita dalla salana. Devo fa... Brrrr. Come higher...